Eccoci qua, cari amici appassionati di auto storiche, appassionati di maggiolini. Ragazzi, vi faccio vedere qua un bel maggiolino molto datato e sono qua in compagnia del bravissimo Mario che adesso ci spiega un po' questo maggiolino. Allora, abbiamo detto che è dell'anno 71, è un 1302 del 71. La cosa, diciamo, bella che è stata ferma per 25 anni in un garage ed è conservato. È la prima vernice, ancora la sua, che c'è l'etichetta e la macchina così, da appassionati che abbiamo solo provato a lucidare da lasciare così, le cromature, vero? E la carrozzeria però la cosa bella appunto è che è un conservato. Qui, mi dicevi che parte? Mi dicevi? Sì, il motore gira. Il motore gira. L'interno dell'atto guida era un po' rovinato, ma abbiamo già i tessuti originali di scorta che avevamo messo via, per cui il resto è tenuto bene. Gli interni sono sani, belli, i fondi sono sani. Sì, da sistemare solo così l'arredamento, se no è tutto sano come fondi. Quanti chilometri ha questo? Non sai. Ma i chilometri che qui segna sono 92.000. 92.000. Il motore. Adesso ci fa vedere il motore. Adesso il classico motore abbiamo solo un attimo pulito. Anche il tubo qua che abbiamo tolto, che va da qua a qua, per il rovinato. Il resto è tutto il suo originale. È un 1200. 1200. Ti piace più questo modello? A me piace la storia di Porsche, di Volkswagen, di quello che ha fatto, per cui appassionato del brand, e quindi questa mi piaceva per il fatto che è del mio anno e il fatto che è un conservato della provincia, è rimasto qua certo fermo. No, a te ti piace più la versione maggiolino o maggiolone? Maggiolino. Io sono maggiolino. Questo è in realtà il primo che viene definito maggiolone, anche se in realtà lo chiamavano ancora maggiolino, no? Per cui è già sotto la meccanica cambiata, ma l'aspetto è ancora il retropiatto, il cruscotto. Sì, infatti. Quindi è ancora, diciamo, è l'ultimo e il primo, questo qua. Eccoci qua, cari amici appassionati qua di auto storiche, bellissimo questo maggiolino, bello conservato, bel 1200. Ecco qua, abbiamo anche sfumature di motocicli qua, vi faccio vedere qua, Moto Guzzi qua. Questa è una Vespa. Ecco qua la Vespa. Del Max che ha trovato il Girelli, questa qui di Soppa, 59. Del 59. E poi del 76 in giallo Texas col variatore, trovato insieme al maggiolino. No, è stata un bel ritrovo anche questo, no? Il Moto Guzzi invece di... Moto Guzzi è sempre del Max, è sempre della zona, non so dirti però molto di più di quello. Ecco qua, beh dai, comunque bel ritrovo anche questo, dai. Questo, cari amici appassionati di auto storiche, vi saluto Max qua, insomma direi che è interessante questo ritrovo, saluto Antonio da Salerno, tutti gli amici del canale, da Demis a Diego di Ortona, a tutti quanti. Guardate un po' ragazzi, bellissima officina qua dove abbiamo potuto vedere questi veicoli. Saluto anche Lucia di Montevarchi, Giovanna, Daniela, Alessia. Ora qua Alessia diceva che era uno dei suoi sogni avere il maggiolino. Ecco qua, spettacolo, anche questo in saccoccia. E chiaramente un po' di ricambi sempre necessari per quando si fanno poi restauri. No, vedo che i ricambi qua non mancano. Spettacolo ragazzi, vi saluto tutti quanti, il ragazzo di Imola, Maurizio Brancato, Ciociaro, Loris, Lorenzo da Voghera e via andare. Spettacolo, ciao a tutti, Manu da Taranto, Manu da Torino e via andare. Alla prossima. E qua niente, vi facevo vedere così solo a un proprietario questo, però vi faccio solo vedere così traccia di Alfa Romeo qua, eccola qua, bellissima anche questa. E lì sopra appunto dicevamo
che ci sono i ricambi del Masolino.